La seconda coniugazione regolare. Che noi temiamo. Che voi temiate. Che essi temano. Che io tema. Che tu tema. Che egli tema. Che noi temiamo. Che voi temiate. Che essi temano. La seconda coniugazione regolare. Congiuntivo passato. Verbo temere. Che io abbia temuto. Che tu abbia temuto. Che egli abbia temuto. Che noi abbiamo temuto. Che voi abbiate temuto. Che essi abbiano temuto. Che io abbia temuto. Che tu abbia temuto. Che egli abbia temuto. Che noi abbiamo temuto. Che voi abbiate temuto. Che essi abbiano temuto. La seconda coniugazione regolare. Congiuntivo imperfetto. Verbo temere. Che io abbia temuto. Che io temessi. Che tu temessi. Che egli temesse. Che noi temessimo. Che voi temeste. Che essi temessero. Che io temessi. Che tu temessi. Che egli temesse. Che noi temessimo. Che voi temeste. Che essi temessero. Che io temessi. La seconda coniugazione regolare. Congiuntivo trapassato. Verbo temere. Che io avessi temuto. Che tu avessi temuto. Che egli avesse temuto. Che noi avessimo temuto. Che noi avessimo temuto. Che voi aveste temuto. Che essi avessero temuto. Che io avessi temuto. Che tu avessi temuto. Che egli avesse temuto. Che noi avessimo temuto. Che voi aveste temuto. che essi avessero temuto.